anything that's going to affect you during the race? We haven't got problems so far with the jet lag. What are your plans for the off season? Cosa farai nella stagione prossima? Vacanze. You will be on holiday. Whereabouts? Dove? No, non credo di decidere, però penso sicuramente Asia, Bali, Singapore. Have you enjoyed 2010, your season? Did you have any bad points or good points? Sorry? Season 2010, what's your good points? 2010. Bad points? Oh, no. Mm-hmm. Okay. Cosa ne pensi di questa stagione 2010? Risultati, sei felice? Ci sono dei punti negativi? Ma no, sono contento di quello che ho fatto, l'unica cosa è che mi fossi ammalato alle classiche, sarebbe diverso, però è passato, è andato così, adesso stiamo bene, vediamo di finirla nel miglior modo possibile. I'm happy with all I've done so far. It's a shame I felt sick at the first part of the season. Crossing our fingers to close it in the best way. Are you looking towards 2011? Any thoughts on your goals for 2011? Per quanto riguarda il 2011, cosa stai pensando? Hai degli obiettivi ben precisi? Sicuramente il solito obiettivo delle classiche, ma spero di farlo molto molto bene, quindi faremo una bella vacanza pensando alle vacanze e alle classiche. As always, the big classic, as all years, you will have a nice holiday thinking about the classic. If you win the world here in Melbourne, will you come back to Adelaide for the Tour Down Under? No, penso che partiamo con l'Argentina, mi dispiace perché da un anno mi piace molto, però i programmi con la squadra penso saranno diversi. He really liked Down Under, but the team has got different plans, probably he will start with Argentina. And last question, do you have a rider in the peloton that you respect and really admire? And who is it? In Australia or? In the whole peloton. Okay, c'è qualche atleta che tu rispetti in maniera particolare, che ti piace particolarmente a livello globale? Che rispetto a tutti quanti sicuramente, mi piacciono, i corridori che mi piacciono sono tanti, c'è Verte, è un bel corridore, Uscio è un altro che è un bel corridore di classe, quindi i corridori che vanno forte gli ammiro tutti quanti. He does respect everybody, he may just be two names as good riders. Okay, thank you very much.